Assessore, Vicepresidente, l'emergenza nazionale è stata dichiarata. Quali le conseguenze per il territorio, per chi ha dei compiti politici, di direzione politica come lei? Quello di essere conseguenti alle procedure dell'emergenza nazionale, che peraltro posso rassicurare tutti i nostri cittadini erano già state attivate. Noi da giorni abbiamo attivato i protocolli di sicurezza, i nostri dipartimenti sono stati attivati e oggi ne abbiamo avuto conferma in questa visita al padiglione delle malattie infettive, quindi mi pare che la situazione sia totalmente sotto controllo, di questo noi vogliamo rassicurare tutti i cittadini. Sappiamo che comunque un'emergenza è un'emergenza, bisogna affrontarla con diligenza ma senza fare inutili allarmismi. State aspettando ancora delle indicazioni per quanto riguarda porti e aeroporti? Ieri il comitato operativo che è stato presieduto dal Presidente del Consiglio, questo tema è uscito. Questa mattina il commissario per l'emergenza, che è il capo del Dipartimento della Protezione Civile, stenderà l'ordinanza. Diciamo che la parte finale del comitato operativo di ieri ha riguardato la necessità di dare risposte alle persone che vogliono ritornare nel nostro paese rispetto anche ad altre persone che vogliono ritornare nel paese loro perché sono cinesi. Quindi diciamo che si sta organizzando questo viaggio in sicurezza, perché il tema è la garanzia del cordone sanitario. Quindi da questo punto di vista vedremo le novità che emergeranno oggi. Peraltro noi già con il nostro sistema aeroportuale e portuale abbiamo già attivato delle misure. Sul porto le perfezioneremo nell'incontro che avremo lunedì e credo che il tema degli aeroporti, oltre naturalmente agli aspetti puntuali che riguardano gli scali minori, sia un problema poi di capire complessivamente nel sistema europeo come si affronta. Tanto è vero che il Ministro Speranza ieri ci ha detto che ha chiesto al commissario europeo un punto, quindi una verifica insieme a tutti i ministri della salute dell'Unione Europea. Dottor Tascini, com'è la situazione a Udine e qual è il percorso per la messa in sicurezza? Allora, la situazione a Udine è assolutamente tranquilla. Abbiamo avuto pochi pazienti che abbiamo valutato perché avevano il criterio epidemiologico, che è quello di essere ritornati dalla Cina, da una zona a rischio, nei 14 giorni precedenti, e quindi questi pazienti che hanno sintomi respiratori sono stati valutati. Al momento 3 abbiamo escluso la presenza del coronavirus, siamo in attesa della risposta per gli altri. Qual è il percorso? Il percorso, questi primi casi ci hanno permesso di rodarlo, sta funzionando. Se un paziente che ha sintomi respiratori e ha il criterio epidemiologico di essere stato in Cina nei 14 giorni precedenti deve chiamare il numero verde 1500 che viene poi collegato al numero 112 della regione, e questo direttamente lo mette in contatto col medico reperibile del reparto di malattie infettive di Udine, che H24 valuta i pazienti. Quindi il percorso è pienamente funzionante, anzi se c'è qualche cittadino che pensa di avere le condizioni di rischio deve utilizzare questo numero verde. Lei ha detto che è un'emergenza che va controllata, ma non devono esserci allarmismi. No, perché allora i dati attuali che vengono pubblicati continuamente ci dicono che la mortalità di questo nuovo coronavirus, si chiama nuovo perché è nuovo per la specie umana, è però bassa, intorno al 2% fortunatamente. Altri coronavirus che abbiamo avuto negli anni passati hanno una mortalità maggiore. Avendo fatto un salto di specie però deve essere giustamente controllato e quindi ci vuole un minimo di attenzione da parte del sistema sanitario che è pronto e preparato per affrontarlo. In questa regione siamo pronti.